Belaglio bentornati sopra il Napoli Football Ragazzi abbiamo preso una Paliata pazzesca dal Milan L'ultima partita a 5-2 Andiamo proprio male Andiamo subito a cercare il prossimo avversario ragazzi Per riprenderci subito, per cercare di superare Quanto prima questa divisione 5 Che sia un po' incrinata dopo due vittorie di fila E dopo questa sconfitta col Milan Poi come sempre se vi fa piacere lasciate un like al video Magari iscrivetevi al canale e soprattutto commentate A fine partita per farmi sapere che ne pensate Di quello che è successo in campo Detto questo andiamo a vedere Che avversario ci capita in questa puntata E in questa puntata ci capita Niente un po' di meno che La Lazio Napoli-Lazio Attenzione, Napoli-Lazio Napoli-Lazio Sempre stadio di E-O-Scorpi-E-O Virgil Mandai, credo subito Va bene Troviamo un Osimè che sta giù Bene Lo sosteniamo con un ciolito On fire Bene Panchino Adesso Meret è ancora giù Meret per la seconda partita di fila Non gioca Va dentro Gollini ancora Gollini ragazzi Onestamente l'ultima partita con Milan Mi ha fatto un po' penare Perché non ha parato praticamente un cazzo Quindi vediamo in questa partita che succede Si parte ragazzi Napoli-Lazio Napoli-Lazio Ok Si parte ragazzi Il ciolito muove la prima palla verso lo Bosca Che allarga per Mario Ruiz Va subito da Juara Palla verso subito dal Napoli Anche sa prova a dare una mano lo Bosca Vabbè il break di Lobo al centrocampo Ruode di Lobotica Mi sto imbrogliando nel filo Il ciolito però Palla per Ziliski Che prova il break Fallo su Ziliski Fallo su Ziliski Sto imbrogliando Fin Ciamaron Vabbè Lobotica Attenzione Lobo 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 Chi la dà Chi la dà Lobo Chi la dà Lobo Chi la dà Lobo Chi la dà La dà Il ciolito là Vai Lobo Adesso il ciolito che appoggia Dangissà Che prova andarla dentro Il ciolito di testa La parata di Frienne Magnani Attenzione che Magnani va subito di mano Attenzione Pedri Ziliski Ricoprò una gran palla Ziliski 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 Dentro per Quara Schelia Che si ferma due volte Quara Appoggia Dangissà Che la dà Ziliski Che si gira Perde pallo Ancora Dangissà Dentro per Politano Matteo Politano Colpisce La Lazio Matteo Politano Terzo gol Stagionale Per Matteo Politano Ragazzi Sessione Riparte Lobo Subito Ziliski Dentro per Quara Schela Che vede subito L'imbocata Il ciolito Simeone Che può tirare La parata Di Mignano Ziliski Trovare una gran palla Ziliski Dentro per Politano Che si divura Il 2 a 0 Matteo Politano Qualca puttana Io stevale Se non butta dentro Si divura Il 2 a 0 Matteo Mignano Rilancia Lungo Matteo Politano Che prova A rincorrere Devis Dangissà Prova a dare Una mano Su Pedri Attenzione Dentro la Lazio Prova a chiudere Lobo C'è Ziliski Nathan Sud De Bruyne Prova a chiudere Proprio anche Il ciolito Schuomeni Però lo aggira Ziliski Però una gran palla Però qui Attenzione Ziliski Dentro per Politano Appoggia Per il ciolito Peccato ragazzi Peccato Angissà Un po' di sfiga Qui eh Un po' di sfiga Attenzione Lobotka Mario Allarga Metti ordine Verso Quara Che appoggia Ziliski Che la data Angissà Errore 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 Sempre sta cazzo Di palla in profondità Ragazzi Mario Si fa bruciare Lobotka Dentro Ancora Mamma mia Nathan Poi Angissà Riesce Da una palla Strana Verso Simeone E all'alba Poi per Quara Schela Quara Schela Dentro per il ciolito Simeone Che prova ad andarsene Simeone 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 Prova addirittura Simeone a dribblare Simeone Che tira La parata di Meignani Simeone Prova dalla distanza Il ciolito Il ciolito Ziliski Provate ad andare Verso Giannino Di Lorenzo Verso il capitano Attenzione Di Lorenzo Proverà a metterlo in mezzo Non ci riesce Mi sta per lo stoppo Appoggia bene il maestro Che non riesce a dare A Quara Schela Che recupera la palla Appoggia ancora per Mario Lui Niente da fare Attenzione Lobot Angissà Ancora Errore Ancora Mario Lui Recupera la palla Dentro Poi per Ziliski Errore Ancora Quei ragazzi Si devono sfruttare meglio Queste situazioni Mario Lui Ad essere vi chiedere Su Pempe Mario Lui Su Pempe Mario Lui Su Pempe Alla grande Poi raccomani Di Lorenzo Prova ad andare Da Angissà Che allarga Per Matteo Politano Che vede Dentro Il sciolito Simeone Che stava per mettersi davanti A Virgil Van Dijk Mettere a fare Attenzione Doveva pressare alto Sulla Lazio Ragazzi perde Una brutta palla Verso Ziliski Che tira La parata Di Mignan Arriva Politano Che cassa In lezzo Cia Qui cia Quara Schelia Per il 2-0 Per il 2-0 Di testa Su assist di Matteo Politano Ragazzi Quara Schelia Grande Politano Non arrendersi E Quara la mette Dentro Attenzione Continuiamo Il pressing alto Con Pedri Rachmani C'è Pemperi Rachmani Su Pemperi Che allarga Per Politano Che va verso il ciolito Peccato Peccato Attenzione Ziliski Prova a chiudere Su Bellingham Qui figa Ziliski Ancora niente Lobotka Bella chiusura Di Lobo Che prova Ad allargare Niente da fare Anche sa Errore Ziliski Attenzione Anche sa Prova a chiudere Chiude Lobotka E poi la dà Ziliski Va verso Simeone Che allarga Verso Matteo Politano Che scende Politano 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 Si ferma Politano Questi Politano C'è il ciolito Che prova a schiacciare Niente da fare Restiamo sul 2-0 Restiamo sul 2-0 Matteo Politano Grandissima palla Verso il ciolito Che però La mette fuori Frienne Mignani Va verso Alfonso Davis Politano Grazie Copra su Davis Palla per Angissà Dentro per Di Lorenzo Che prova ad andare Da Politano Vede ancora dentro Il ciolito Che però si era fermato Peccato Angissà Lobotka Prova a stringere Niente da fare Angissatano Ma no Non ci riesce Racmani Dentro per Pempe Lobotka Grazie Cubro Palla per Angissà Che può allargare Verso Per Zielischi Che tira Che tira Niente da fare Sbatte sulla difesa Pietro Zielisco Pietro Zielischi Sbatte sulla difesa Ragazzi Attenzione Riparte La Lazio Di Lorenzo Mette tutto a posto E Gollini Rinancia lungo Verso il ciolito Simeone Che gira Per Quaraschelia Fermato Quara Con fallo Con fallo Quaraschelia Che ha segnato Ha fermato Il 2 a 0 Lobotka Proverà Ad andare Ancora dal ciolito Simeone Che appoggia Ad Angissà Che la ridà Al ciolito Pallaccia di Angissà Altrimenti Il ciolito Si sarebbe ritrovato In porta Attenzione Prova Non ad andarsene Se ne passa La Mario Rui Prova a chiudere Chiude Alla fine Racmani Che chiude Il primo tempo Ragazzi 1 a 0 Dobbiamo assolutamente Continuare così Assolutamente Continuare così Ragazzi Si riparte Secondo tempo Ragazzi Siamo assistito Al primo gol Stagionale Di Quaraschelia Ricopriamo subito Pallo Gollini Il lancio lungo Simeone Palla verso Politano Che la ridaccia Lido Simeone Che allarga Per Giannino Di Lorenzo Che può crossare Dentro per Zemischi Niente da fare Arriva Lobotka Che spara La parata Di Mignani Quaraschelia Lascia uscire In calcio D'angolo Gran parata Di Mignani Su Peppino Lobotka Attenzione Attenzione Che Zemischi Cerca ancora Il capitano Palla verso Di Lorenzo Che appoggia E un gol Spaventosamente Bello Del ciolito Simeone Ragazzi Secondo gol Stagionale Il ciolito Fenomeno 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 Il ciolito In tappo 3 A 0 3 A 0 Angissà Lobotka Palla per Zemischi E prova ad allungare Niente da fare Gol da fenomeno Del ciolito Attenzione La Lazio Prova da Accorciare Ci riesce Consala Colpisce Di destra Incredibile Palo gol Ci provano Ragazzi Giustamente Lobotka Allarga Per Mario Lui Palla per Quaraschela Dentro Per Zemischi Perde Palla Attenzione Attenzione Che la Lazio Spinge Ancora Sala Ancora Sala Che ci sta Facendo Veramente Male Lobotka Palla Lobo Prova a scendere Lobo E ad alleggerire La pressione Dentro Per Zemischi Palla Per Simeone Che prova Ad andare Dentro Napolitano Che si era Fermato Peccato Napolitano Si era fermato Angissà Breck di Angissà Che vada Al ciolito Simeone Per Politano Politano Si ferma Politano Si ferma Cross De Politano De Politano Lobotka Prova A metterla Dentro Di nuovo Intrafare Attenzione Zemischi La parata Di Mignano La parata Di Mignano Attenzione Rolaccio Di Mignano Arriva Simeone Tacco Coraschelia Intrafare Ancora Simeone La mette in mezzo Mignano E qui ci doveriamo Il 4 a 1 Ragazzi Ci doveriamo Totalmente Di Lorenzo Su Pempe Angissà Palla per Politano Che allarga Per Di Lorenzo Che scende Di Lorenzo Di Lorenzo C'è Coraschelia Niente da fare Angissà Provano a mettere fuori Arriva Lobotka Angissà Ancora Allarga Per Di Lorenzo Che appoggia Politano Che prova Di entrare Niente da fare Zemischi Che spara La parata Di Mignano Ancora A negarci il gol Ragazzi Stiamo pressando Tantissimo La difesa Della Lazio Allora Vanno almeno di pausa Mamma mia Quanti tiri abbiamo fatto Aiuto Politano Un po' stanco Politano Un po' stanco Metto un po' Lindstrom Sulla fascia Al posto di Politano E poi mettiamo Un po' Elmas Al posto di Angissà Che fuori stanchino Centro campo Di qualità Centro campo Di qualità Potrebbe essere Un rischio Ma ci voglio provare C'è la spadolino Va bene così Il resto ragazzi Lascio tutto così Anzi Metto un po' Libera Metto un po' Di fisicità In difesa Va bene così Natano però Un po' stanco Ma si dai Dentro Osticard Ragazzi Dentro Osticard Natano è un po' stanco Diamo un po' Di fisicità E di velocità In questo fine partita Olivera Attenzione Olivera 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 Non so chi cazzo Darla ragazzi Olivera Vada Lobotica Che si appoggia Ad Elmas Che prova ad andare Dentro Niente Da fare Errore Qui Errore di tutti E riparte Qui sarà Riparte E poi sarà Attenzione Sarà Maro Che golo ha fatto 3-2 Lazio Ragazzi Ragazzi Raga Gollini Non para niente Mamma mia Non para proprio niente Gollini Lo botto Di Lorenzo Eh dai No raga Comunque Allucinante Ho fatto 45 tiri Gollini Rilancia Lungo Attenzione Questo è ciolito Ancora Niente da fare Attenzione Osti Osti Ricopre una gran palla La riperdiamo Non ci credo Lobotica Rilanciamo Lungo Per evitare Problemi Ziedischi Niente da fare Ancora Lobotica Allarga Per Matteo Politano Anzi Per Lindstrom Dentro Lindstrom Prova ad andare Dal ciolito Niente da fare Il ciolito Prova in pressing E per poco Non ricopriamo Una gran palla Di Lorenzo La ricoprerà Qui sul Lindstrom Ziedischi Dentro Per il ciolito Simeone Niente da fare Sbagliamo le transizioni Ragazzi Sbagliamo le transizioni Sbagliamo le scelte Rachmani Rupra palla Elmas Lindstrom Anzi Ziedischi Dentro Per Kavara Schelia Che stoppa Kavara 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 Schelia Cross E mezzo C'è il ciolito Niente da fare Attenzione Lorenzo Prova a chiudere Non ci riesce Lindstrom Deve ricuprare Attenzione Ancora dentro Rachmani Verso Collini Che spara lontano Dal ciolito Che prova a contrastare Ci riesce Ma perdiamo Palla ancora Non ci credo Ancora Salah E poi Ma chi l'ha data Ragazzi Mamma mia Olivera Fa' larga Questa volta Verso Di Lorenzo Trova qualcuno Scende Giannino Di Lorenzo Dentro per il ciolito Simeone Che vede Politano Che entra Politano Anzi In strano Si deve mangiare Il tiro Mamma mia Che tiraccio di Mistro Era Mistro Non era Politano Tiraccio di Mistro Si riprende Si riprende Attenzione Palla verso Kimmich Prova a spingere La Lazio E possono provare A dare il tutto Per tutto Attenzione Il master Il master Il master Vigliore Su Musiala Musiala Niente da fare Salah C'è Lobotka Che sporca la palla Niente da fare Entrano fino a dentro Non ci credo Collini La tiene lì Rilancio Lungo di Collini Verso Simeone Che deve provare A tenerla lì Non ci riesce Ovviamente Non ci riesce Dentro Osticard La mette fuori Alla grande E se ne va Palla verso Mistro Che prova a darla Al cionito Simone Che va verso Quaroschela Che appoggia Per Zierischi L'errore è qui Maronna San Quara Per poco Non recupera Una palla Incredibile La recupera Lobotka Che la dà Delmas Che appoggia Zierischi Che va dentro Dal cionito Non riesce Ad arrivare al tiro Tre minuti Di recupero Qui Attenzione Lobotka Olivera Riesce ad andare Lontano Ma la palla È irreverata Ancora dalla Lazio Stiamo rischiando Tantissimo Abbiamo cercato Di portarla a casa Attenzione Zierischi Verso Bellingham Ci sta Lobotka Ancora Lobotka Su Salah Salah Entra Quasti Salah Rachmani Zierischi E poi Elmas Da Quaroschela Ce la portiamo A casa Ragazzi 3 a 2 Ce la portiamo A casa Gran partita Ragazzi Abbiamo dominato Sarebbe stato Ingiusto perderla O pareggiarla Bene così Avanti Di qua a Luga A Luga